che mi dispiace tanto è non avere il microfono mentre viaggio che può registrare l'audio con la videocamera, perché le cose spontanee sono le più belle mentre viaggi. Ho i pensieri, hai le cose da dire che le diresti volentieri. Ci ho messo 30 anni per trovare un posto dove fermarmi, perché che schifo, mi sa che un secchio pieno di robe strane, perché autogrill ce ne sono dopo un po', spazi dove fermarsi ce ne sono, ma trovare un posto all'ombra è grave. Comunque, aggiornamenti: mi sono fermato dopo 140 km, devo fermarmi per troppo casino, devo fermarmi per bere un po' di acqua, sgranchire un attimo le gambe dopo questi 150-140 km e un culo un po' schiacciato, e poi ripartiamo. L'autostrada la sto rivalutando, intanto buttano via le immondizie perché mi sono messo vicino a un cesto delle immondizie, ovviamente. Sto anche pensando al fatto che viaggiare da solo, io sono abituato a stare da solo comunque, e mi piace stare con me stesso, mi piace, non mi annoia viaggiare, uno perché un po' comunque con l'interfono del casco mi ascolto ogni tanto un po' di musica bassa, magari qualcuno mi telefona, ma no, non mi annoio. E non m'annoio, e no che non m'annoio, non m'annoio. Io no che non m'annoio, non m'annoio, no che non m'annoio, no che non m'annoio. Sì, per fare queste cose che non sono molto abituato, no? A raccontare un'esperienza che si sta vivendo così qua, da soli soprattutto, cioè si deve far finta che questa cosa qui, la videocamera sia il tuo compagno di viaggio, il tuo migliore amico con cui racconti le cose, ti puoi sfogare. Quindi ora immagino una banana, bevo con un goccio di acqua e riparto. Yes, odor di piscio, ma almeno abbiamo trovato l'ombra e la solitudine, la tranquillità per stare da solo, mangiare, rilassarsi un attimo. Bene, bene, autogrill perfetto. Mi sistemo un po'. È la prima volta che la Contessa fa 250 km tutti in autostrada in... quando siamo partiti? Ora controllo, forse 3 ore massimo, no? Sì, 3 orette. Bene.
Vediamo, lo metto di qua, forse è meglio. Direi di sì, dai. Papà! Tanto per far vedere la fame. Ho comprato un po' di affettati che alla fine diventano un po' caldi, di formaggio, e ho solo 2 panini, uno l'ho strariempito, ci ho messo formaggio e fette di salame e pancetta perché va male, quindi devo abbuffarmi prima che arrivano le api. E comunque, ragionando sul fatto che sono entrato in questa vietta, sono appena andato a buttare via l'immondizia, e uscendo e poi rientrando a piedi, perché a piedi vedi qualcosa di meglio, ti accorgi questo, c'era un cancello con scritto eccetto autorizzati, ma dai, autorizziamoci lo stesso, va, col camionista dietro che dorme lì. Ma sì, e questo è il bello della moto, no? Che ti prende anche, ti dice voglio viaggiare, cioè la libertà ti dà proprio questo senso e non lo puoi capire finché non la provi, non la vivi. E se poi dentro di te senti proprio questa sensazione che stare in sella anche ore, libero di andare dove vuoi e tutto, ti fa stare bene, vuol dire che fa parte di te. Magari a qualcuno no, a qualcuno gli piace stare fermo a casa, non fare niente o avere la monotonia delle solite cose. A me invece fa impazzire essere liberi. Mi fa impazzire, è solo quello il fatto, vedere cose nuove, non mi annoia, mi chiede... E non m'annoio, e no che non m'annoio, non m'annoio. Io no che non m'annoio, non m'annoio, no che non m'annoio, no che non m'annoio. Anche da solo, non mi sto annoiando per niente, vedrete domani, vedrete. Ciao. Prima di partire un pensiero veloce, sono molto contento di questi pantaloni dell'Alpinestar che mi hanno consigliato di acquistare per andare in Austria. Non sono impermeabili ma sono antivento e tengono anche un po' di caldo, hanno bocche di areazione e mi ci sto trovando molto bene. Ovviamente se fa un caldo della Madonna non sono buone, se piove ti devi mettere il K-Way, però hanno le protezioni, sono morbidissimi, quindi cioè, non danno fastidio, sono proprio soffici, è un bel materiale da moto, sono pantaloni da moto, molto contento, come giacche, guanti, tutte che abbiamo preso, sono contento. Bene, ciao. A 11 km dall'arrivo, 14 minuti, ha iniziato a piovere decentemente, quindi bisogna mettersi il K-Way, almeno il K-Way per forza, quindi K-Way, così non ci laviamo troppo e ci siamo. Dai che manca poco, non ho voglia di bagnarmi tutto bene gli ultimi chilometri per poi avere tutto bagnato e domani sperare che siano asciugati tutti i vestiti. Quindi K-Way, sono tutti qua, via. Voilà, e ci prepariamo. Sì, quelle cose sì. Bene, io riparto, aspetta che devo chiudere anche qua. Pantaloni. Devo dire che arrivavo alle 6:30, invece arrivo alle 7:30, ma l'ho avvisati con un messaggino. Niente, volevo fermarmi anche se riuscivo in un supermercatino, ma alla fine io in verità papà questa sera hai da bere, ce l'ho, quindi posso accontentarmi di quello che ho e domani riparto. Ho fatto tutto, ma cos'è sto casino? Cosa sta muovendo?
Adesso vi farò vedere questo B&B che ho trovato meraviglioso, che vi consiglio, che sicuramente ci ritornerò per di qua con Elena se un giorno andiamo verso, non lo so, la Francia o così. È fantastico, tutto moderno ancora che stanno finendo di costruirlo, e la moto è proprio qua, in parcheggio, e non potete capire come sono bella la stanza, il bagno e anche una cucina che si può utilizzare. Dopo farò un po' di riprese su tutto. Ora smonto un po' di cose della contessa e la lascio qua bella tranquilla. Bello, bello, mi piace. Contessa, buonanotte. Domani andremo in un bellissimo posto, sperando che il tempo ci voglia bene. Sono stanco e io vado a sistemarmi. Evviva! Allora ragazzi, velocemente vi faccio vedere questo B&B, perché ormai è tardi, devo parlare un po' piano, sto per farmi una bella doccia, ho mangiato, ho sistemato già tutto per domani, vi faccio vedere questo e poi prima di andare a letto vi spiego perché sono qui. Fantastico B&B, ora l'ho sistemato in fase molto soft, no? Con le lucette, libreria, la porta, un letto, una piccola scrivania dove appoggiare le cose, le mie cose che mi sono portato, le scarpe da moto, le borse, il bauletto che lascerò qua domani, il casco in carica, qua ho le giacche, le cose per domani, ho già sistemato l'intimo per domani, ho messo in carica già tutto, zaino pronto di domani, ci ho messo il drone perché domani ci facciamo un bel giretto particolare. Una cosa bella è che ci sono le prese USB per ricaricare i telefoni, camera molto moderna, minimale con le cose più importanti, ma la cosa bellissima secondo me è questo fantastico bagno. Ho messo delle lucette, vedete in fondo, posso anche accendere tutto se voglio, voilà, bello, ma a me piace così. Ciao, e adesso sono pronto a farmi una bella doccia dopo 500 km in autostrada fatta per la prima volta con l'Himalaya, tranquilla tranquilla. E questa è la nostro B&B per 2 giorni. Ora mi faccio una bella doccia, ho mangiato, sono a posto, mi sistemo, le cose più o meno sono pronte, scarico i video, metto a letto e 2 parole di domani. Ciao. Ciao. Allora, dove andiamo domani? Domani andiamo all'Alta Via del Sale, che è una spettacolare strada ex militare, una strada bianca nel senso che è sterrato, pietra, sassi, in mezzo a delle montagne che dal Piemonte, qui da Limone, scenderebbe fino giù in Liguria al mare, passando anche per il confine della Francia, attraversandolo, comunque molto famosa, basta che cercate Alta Via del Sale, e domani mattina la farò sperando che il tempo non sia esageratamente disgustoso. Scenderò non fino a Liguria, ma entrerò in Francia, sempre in sentieri sterrati, è poco, saranno 20-30 km, ma io l'ho allungata, mi sono costruito una strada di 120 km, tutte sterrate in mezzo alla natura, foto,
vediamo se riusciamo a fare anche delle belle riprese foto col drone e poi si ritorna su, sempre qui in questo hotel per rilassarsi e poi ripartire, ma domani comunque sarà questa l'esperienza, il nuovo viaggio. Ciao, buonanotte. Ora cade la videocamera? No, ok. Buongiorno, sono le 6 di mattina, ora ci alziamo, andiamo a fare colazione là, che è offerta da questo B&B. Ci prepariamo e andiamo a farci un giro in moto. Oh, buongiorno. Oh, senti che bel freschetto. Oh, guarda che nuvoli. Ah. Ciao ragazza, vado a fare colazione e poi ci vediamo. Ciao. Direzione là. Magia Bed and Breakfast qui a Cervasca, il comune di Cuneo. Bellissimo posto, ve lo consiglio. Tanto andiamo a mangiare. È una pasticceria. Occhio qua che mi ammazzo. Ok, via. E là c'è il benzinaio. Benzina 1,7 ho visto. Molto bene. 1,7, dopo facciamo il pieno. Colazione number 7. Ok, qui tutto è pronto, abbiamo fatto colazione, adesso andiamo a preparare la moto e poi via, Alta Via del Sale. Non riesco ancora a parlare Mattina, scusate. Via. Un'altra cosa da sapere è che non tutti i giorni si può passare per questa via, Alta Via del Sale, perché per le moto si può passare solo il mercoledì e il venerdì, mi sembra. Sul sito c'è scritto tutto. In più ci sono dei numeri massimo di moto, biciclette e quant'altro che possono entrare, quindi ogni giorno controllavo quante moto libere potevano entrare. Ieri era scesa a 6 da 30 che era 3-4 giorni fa, quindi ho preso subito online il biglietto. Il biglietto si può ritirare lì nella porta per entrare in questa via, è costato 15 euro più 2 di adesivo, quindi serve, che è bello averlo. Apre alle 8 di mattina, quindi ora sono le 7, tempo che vado lì, sono le 8, prendo il biglietto e vado su.
Ciao, come va questa nuova birra con Ale? Siete ancora alla prima? Allora, spezzo un attimo questo video per spiegarvi un pochino come proseguirà il video, le mie scelte, perché va un po' a incasinarsi se non vengo a spiegare. Allora, da Cuneo, come vedete da di qua, sono sceso per andare verso Limone. Da Limone poi, passando no, per il paese, io sono passato, ma si deve proseguire oltre, si scende verso l'Alta Via del Sale. Vedete, Limone, l'Alta Via del Sale in pratica, dopo i tornanti che avete visto nel video, si prende qua su. Come vedete bene, qua iniziano delle strade bianche, vedete? Quando si arriva su c'è un bivio, di qua si va verso l'Alta Via del Sale che prosegue. Io mi ero creato con Google Maps un itinerario particolare molto più lungo che mi faceva stare prima qui dove c'è, come vedrete, il forte, e poi mi avrebbe fatto entrare in Francia, sempre più in Francia, insomma. Non volevo fare i 50 tornanti perché erano pazzeschi, in più erano chiusi. Infatti una persona che doveva passarci non c'è passata, poi vedrete, ma volevo fare un giro molto più lungo, vedete che mi faceva passare per la Francia, per di qua, per poi scendere, ma comunque arrivare di qua, vedete, arrivare qui per rifarmi la Via del Sale al contrario, seguite il mouse, vedete? Ma erroneamente, perché io in verità avevo già preso il biglietto da Limone, scusate, della via d'Alta Via del Sale da Limone per proseguire di qua e finire nella parte sud. Quindi noi con questa persona che avevo trovato, ci siamo fatti compagnia per la strada, siamo andati per la Francia. A un certo punto vedrete cosa è successo, siamo tornati indietro. Per fortuna così ho potuto riprendere la strada corretta da Limone, quindi dall'entrata qui dell'Alta Via del Sale, per proseguire dritto. Non so se mi sono spiegato bene, penso di sì. Comunque sappiate che quando si arriva c'è un bivio, sinistra, Via del Sale, sinistra. Ok, lungo il viaggio ho conosciuto, what's your name? Michelle, Alessandro. Con Michelle siamo venuti qui e cazzo non si può passare, fanculo, torniamo indietro. Ok, from England Michelle, wow, dall'Inghilterra ragazzi, andiamo. Bene, ci siamo veramente persi perché per scendere giù ci sono due strade, una era chiusa e questa qua ci portava in mezzo alle montagne, sentieri. Siamo arrivati là in fondo ed è chiusa, non c'è scritto da nessuna parte, ci sono state burroni, frane e tutto. Qua sole piovigina, e l'unica cosa da fare è tornare indietro per questa strada sperando che non venga giù il diluvio. E adesso ci incamminiamo e che giornata.
biglietto fatto, si va. Ragazzi, la Via del Sole, non pensavo così dura, in verità, però una cosa pazzesca, pazzesca. Questa è la migliore, guarda, a piedi, grande. Brava Ima, con calma. Si è staccato questo, ma l'ho salvato e per fortuna ce l'ho in tasca. Oh, ciao! Siete già alla terza, quarta birra? Qui sono al caffè. Lo so, è un video un po' lungo, però ne vale la pena. C'è un paesaggio pazzesco. Ho visto che non avete ancora aggiunto questo canale tra i vostri preferiti. Aggiungetemi, aggiungetemi. Infatti da adesso in poi ci sarà tanta strada, poche chiacchiere, per farvi vedere bene com'è questa strada pazzesca. Buona strada e buona visione.
strada ragazzi, e io dico la verità, progressiva esperienza. No, non vedo ora che finisca.
abbiamo finito tutto quel bel sentiero di montagna. Siamo arrivati all'altra porta. Siamo scesi e ho baciato l'asfalto. Ho detto scendo, torno verso il B&B, però cerchiamo un posto dove mangiare. L'ho trovato, mi sono appuffato, mi ho bevuto una birra, caffè. Appena arrivato, diluvio universale, adesso diluvia. Niente, sto qui un po', mi rilasso e poi ripartiamo. Direzione, sortiamo Cuneo, B&B, doccia, relax. Pazzesco. Non mi è mancato mai così tanto l'asfalto come in questi giorni, come oggi. Sono stufo. Però da fare, da fare. Ciao. Ok, pioggia, non ti temo. Ha smesso, a posto, o sono io che non la sento. Guarda là, vicino alle fratelli maggiori. Comunque una era in panne oggi, di queste, durante il sentiero. Si era fermato, non so per cosa, forse la gomma. Il suo amico è tornato indietro da lui, infatti mi ha chiesto se avevo visto il suo amico. La contessa è bagnata, ma ci porterà comunque a casa. Il navigatore è già acceso. Aggancio la borsa. Perfetto. Il navigatore impostato. Accendiamo il bolide. Mettiamo i guanti. E ragazzi, si torna in B&B. La contessa ha ancora 2 orette di viaggio. Ovviamente in strade normali. Prontissimi, seguiamo la traccia. 2 orette, arriviamo alle 7. Io penso di aver pranzato e cenato ormai, tranquillamente. Andare a casa. Ciao bei GS, quanto siete belli. Ciao ciao. Brava Emma. Allora, piove, andiamo piano, fretta non c'è, sono completamente coperto, freno dietro fischia. Buon viaggio! Questi li chiamerei considerazioni finali, neanche troppo a caldo, a tiepido, perché sono passati 2 ore e mezza da quando ho finito, da quando sono partito per tornare, e forse 4 ore quando ho finito proprio il giro figo dell'Alta Via del Sale. Cosa dire? Dovrei prendermi un foglio e mettermi a puntino tutto quello che penso durante il viaggio e poi dire e condividere con voi, ma finché non avrò un microfono e una videocamera collegata sarà molto difficile. Mi sono arrivato alle 6, ho fatto colazione, sono partito subito perché tanto la porta lì apre alle 8. E quindi avevo tutto il tempo di raggiungerlo, anche perché sono a 30 km di distanza. Il tempo non si sapeva che cosa potesse essere, alla fine sono riuscito a far tutto. Bello, la via del sale è una figata, però ci sta come esperienza, mi è piaciuta, dura, non è la ghiaietta o il sentiero, cioè sono pietre, buchi, rocce che vengono fuori, pietre grosse così, cioè nei video non si potrà mai capire bene finché non te la vivi, quindi se volete farla, buttati, figo si deve fare. Sono contento perché ho trovato un posto strafigo a 30 km di distanza, e anche il posto alla fine dove andare a mangiare che mi ha soddisfatto.
posto fantastico, l'unica cosa che mi dispiace è che non mi sono riuscito a fermare in posti fighi, lunari, di proprio pietra, perché il tempo pioveva o non pioveva, poteva venire giù il mondo e in quel posto lì non volevo trovare pioggia. Quindi mi sono beccato della pioggerellina durante il percorso e va bene. E se un giorno ricapiterà di ritornarci, perché qualche mio amico mi dirà, Ale, andiamo, però deve esserci il sole e tutto il giorno lì. 250 km dalle 6 di mattina che mi sono svegliato oggi fino adesso, ma in verità 30 km della Via del Sale, più forse altri 50 di sterrato, preso comunque bello. Birretta, doccia, mi sistemo tutte le cose perché domani si torna a casa. Un altro viaggetto domani che non vi faccio vedere perché è una paranoia lunghissima fino a Padova. Tante critiche ho sulla gente e siamo appena tornati dall'Austria. La cosa che mi è piaciuto molto, che se andate a vedere poi nel video dell'Austria si vede e ne ho parlato, è che se sei in moto in bici e dietro c'hai una macchina, loro portano tanto rispetto. Loro attendono il momento esatto, mettono la freccia, si allargano per bene, rimettono la freccia per entrare in corsia e vanno via dritti, cioè rispetto. Qui tra autostrada, strade normali, siamo in Italia, cioè può anche coparti qualcuno, non ne frega niente. Cioè, quando guidate, c'è una bici o una moto, ho capito che dà fastidio, però portate pazienza, allargatevi anche nell'altra corsia se potete, non fatevi il pelo perché non volete andare nell'altra corsia in cui non c'è nessuno, andate nell'altra corsia, state lontani dalle moto e dalle bici, perché, cioè, se siamo grossi, se si fa male qualcuno si fa male lui, rispetto ci vuole, distanze, vabbè, questa cosa è veramente fastidiosa. Altro da dirvi, non lo so, casomai lo aggiungerò al prossimo video. Bello, bello, me ne sono cadute di tutti i colori e per la seconda volta di questo casco mi è cascato, ha fatto anche del rotolamento, stava per cadere sul burrone, per fortuna si è fermato, per non far cadere la moto. Per 2 volte da quando ho tutto, ho salvato la moto facendo cadere il casco. Non si è fatto niente comunque, per fortuna, solo sporco. Siamo sporchissimi, basta, ho parlato troppo, sono stanco. Ciao. Allora, avevo detto che avevo rivalutato l'autostrada e va bene. Il ritorno non volevo fare video, va bene, però vi aggiorno su una cosa. Siccome con questa moto viaggi agli 80-90 ed è un piacere proprio godersi la strada guardando, perché l'autostrada è noiosa in sé. Se vai in giro guardi le persone, guardi le case, guardi le strutture, guardi tutto quello che ti dà la strada, no? Allora sono partito stamattina facendo strada normale, sapendo che doveva piovere. Quando è iniziato a piovere era un dramma stare in strada normale, traffico, pozzanghere, quindi ho optato per l'autostrada. Per l'autostrada con la pioggia ok, perché vai sempre dritto, perché non ci sono pozzanghere, perché sì, perché sei molto più comodo. Ora mi sono fermato perché diluvia tanto e volevo un attimo sistemarmi il K-Way, non mi sto lavando, tutto a posto, mangio una banana, bevo dell'acqua, mi metto il K-Way anche sulle scarpe anti-acqua così per sicurezza, perché viene giù tanta e poi piano piano vado, è un piacere, per me è tutto piacere. Salutiamo i fratelli maggiori là CS che mi hanno appena detto che la pioggia non sanno neanche cosa sia in viaggio con quelle moto. Vabbè, ma neanche io vi dico la verità, piano piano si va ovunque. Ciao.